No, no, non mi bastano queste scuse. Ascoltami, ascoltami, ti vuoi spogliare? Sì o no? Dimmi sì? Non è inutile che dopo piangono sul latte versato, il bambino è disabile, lo devono tenere a modino. E lei riscocchia a me, e lei ride, ma il bambino verrà. Dice a Sara che mi chiami un minuto. Non mi dovete rompere i coglioni, avete capito? Se ne avete incontrate, avendo un giorno restate tutti zitti, brutti morti di fame! Mi avete rotto i coglioni! E te stai zitto Patrick, ma vaffanculo! Patrick, sei un grande crocio! Sei un gay! E anche il coraggio non apri bocca, ma vaffanculo! Oh Bellini, avete rotto i coglioni? Sei un crocio! Però non ce la chiedo scusa! Io non chiedo scusa a nessuno, ok? Io non chiedo scusa a nessuno! Fate anche mille posti dove mi offendete, me ne frego un cazzo! Grazie a tutti! Grazie!